20 destra 2 tieni, sinistra 2 apre, in accendo sinistro tieni, per tornante destro, per sinistra 2 tieni, in destra 2, per sinistra 4, sinistra 4 in destra 3, in sinistra 5, al palo destra 4 sinistro apre, per accendo sinistro, ritarda sinistra 4, lunga lunga chiude, per destra 3, per destra 3, per sinistra 3, in destra 3, alla pianta, tornante sinistro per tornante destro, per destra 3 taglia, per sinistra 4, 30, sinistra 4 taglia, in destra 3 taglia, in sinistra 4 per sinistra 2 continua, per destra 4 taglia, per sinistra 3, in destra 3, al cartello, destra 4, attenzione, sinistra 4 lunga tieni, in tornante destro per tornante destro, vai, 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 va bene, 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 va Sinistra 3 Saltino Arrosso tornante sinistro Per tornante destro Per sinistra 3 Arrae il destra 3 Per sinistra 4 All'arriva tornante sinistro Per accendo sinistro Tieni Intornante destro Arrae il destra 4 In sinistra 5 50 Sinistra 3 Tieni taglia In destra 5 Per sinistra 4 Al vuoto Destra 4 Protaglia 150 Arrae il destra 5 In sinistra 5 Corta 100 Destra 5 Per sinistra 5 Per ritarda Sinistra 4 4 Per destra 3 Al cartello sinistra 5 100 Rotti Accendo sinistro All'arriva sinistra 5 Per destra 5 150 Attenzione Alpino Destra 3 Tieni in bivio Sinistra 1 Vai In destra 2 In punta destra 2 Larga 200 Accendo destro Bene 150 Faticato meno Del nono scorso Ricorda Bravo Al bivio Destra 2 Sinistra 5 200 Al bivio Sinistra 1 Attenzione all'interno Scalino all'interno Ricordati Bella Bravo Per destra 2 Taglia In sinistra 3 Apre Ma che merda Per sinistra 3 Chiude Tieni In destra 3 Sinistra 3 Albiri Ritarda Destra 2 In sinistra 3 30 Al palo Sinistra 4 Albiri Sinistra 3 Corta Per destra 3 Per sinistra 2 Cento a vista Destra 2 A gancia Attenzione 150 Al palepiante Sinistra 2 Allo specchio Destra 5 150 Albiri Attenzione Sinistra 3 Per destra 4 Al palo Destra 5 Per accenno destro Ai cartelli Attenzione Destra 5 Diventa 3 5 Diventa 3 In sinistra 3 Per destra 4 Allo stop Allo stop Bivio Sinistra 2 Alla pianta Sinistra 5 Per destra 5 Lunga In sinistra 5 Porco Bravo Per destra 4 Chiude Bivio Sinistra 2 In destra 4 200 200 Gavana Frisa 200 Al bivio Destra 2 Pelino Stai andando benone Al muro Sinistra 4 Indosso dritto Al cancello Sinistra 4 Per destra 4 Per sinistra 5 Lunga In accenno destro Per destra 5 Alle piante Sinistra 3 Nascosto Sinistra 4 Sudosso Per sinistra 3 Lunga Questo era quello Del ricordo Per destra 4 Sinistra 3 Lunga Per destra 4 Lunga lunga Rotta Ritardala bene Ricordati Per sinistra 4 Apre 100 Al bivio Ritornante destro 100 Al cartello Sinistra 2 Attenzione Destra 3 Anzi senza attenzione Destra 3 Basta 200 Attenzione Destra 3 Tieni In sinistra 2 Bivio 50 Bivio Destra 2 Moretto interno Occhio Per sinistra 4 In sinistra 3 In destra 3 Apre Per destra 5 Chi ci vorrebbe Non tagliare Per al Ai Bini Destra 4 In sinistra 4 Al palo Tornante destro Non mettiamo In sinistra 4 Per accendo sinistro In sinistra 4 Al muro Destra 5 Indosso Stai a sinistra Bravo Ale Bravo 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 Grazie Si ho rallentato un po' Perché davo veramente forte Sì Non mi sono accorto Prima i bottoni Sopra Grazie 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 Grazie